Come on. Quello che sta accadendo a Roma, come in tante altre amministrazioni d'Italia, non è solo materiale per i giornalisti, soprattutto quelli televisivi, negli interminabili talk in cui ci si confronta per scaricare le responsabilità. Non è solo materiale per i romanzieri, che poi magari tirano anche fuori delle storie belle e interessanti come romanzo criminale. Non è solo materiale per i comici alla crozza, che ne fanno i loro cavalli di battaglia. Il problema è che quello che accade a Roma, tanto nelle istituzioni pubbliche, nel comune, nella provincia, nella regione, e poi in Parlamento, nella Camera e al Senato, quanto quello che accade in strada, e cioè negli hotel, nei taxi, sugli autobus, nella metro, nei parcheggi, nei campi rom, nelle attività commerciali di ogni tipo, contribuisce a determinare, anzi, è lo specchio fedele, non distorto dell'Italia di oggi, il biglietto da visita dell'Italia nel mondo, perché Roma è l'Italia, e l'Italia è Roma, con le sue bellezze e le sue contraddizioni. Non c'è quindi da stupirsi se oggi il marchio Italia, il valore immateriale più importante di cui disponiamo, è scivolato molto lontano nelle classifiche mondiali, lontano dalle preferenze di chi deve viaggiare per affari o per turismo, lontano dalla preferenza di chi deve fare acquisti online di beni e servizi made in Italy. In 2 anni siamo precipitati dal 28esimo al 57esimo posto nel mondo nel rapporto qualità-prezzo per il settore turistico. Un fallimento, un crack in piena regola. Siamo, almeno come intenzione astratta, il paese forse con più appeal, perché vendiamo moda, vendiamo la dolce vita, vendiamo le nostre bellezze, il nostro saperci presentare, saper cantare, essere simpatici. Ma poi quando si tratta di investire, di spendere, di fare una vacanza, le cose cambiano. Per il turismo, fino al 2005 l'Italia era al primo posto. Nel 2007 già eravamo al quinto, nel 2009 al sesto e poi sempre più giù. Nel 2011 all'undicesimo posto, nel 2011 all'undicesimo posto e nel 2013 al quindicesimo. Adesso siamo al 18esimo posto. In una decina d'anni ci siamo giocati tutto. In quello che è il paese di Leonardo e Michelangelo, di Roma, ma anche di Firenze, di Venezia, di Pompei, il paese di Verdi e di Pavarotti, il paese della pizza e degli spaghetti, il paese che ha più siti UNESCO di ogni altro paese del mondo. Siamo veramente alla frutta e succedono cose incredibili. Facciamo un raffronto per esempio con il Regno Unito. Come numero di turisti stanno ancora indietro, noi siamo al quinto posto e loro all'ottavo. Ma come marchio la Gran Bretagna ci ha superato. Loro sono al quarto posto e noi al 24esimo. E poi ricordiamo che il PIL nel Regno Unito cresce del 3% l'anno. Noi siamo allo 0, eppure con segno negativo. E se la Gran Bretagna cresce, come dicevamo, come abbiamo visto, è anche grazie al turismo. Da loro vale il 10,5 del PIL, da noi vale il 10,3, quindi 2 decimali in meno. Però lì, nel comparto turistico, lavorano 4,5 milioni di persone, da noi non si arriva ai 2 milioni, indotto compreso. Non sarà un caso se il portale nazionale del turismo britannico si presenta in 10 lingue, cinese e russo compreso, da noi la metà 5. Il portale italia.it, che doveva promuovere su internet e sui social network l'immagine dell'Italia, è fermo ormai a qualche anno fa, senza più aggiornamenti, e per i social network l'Italia oggi spende 0, mentre per esempio solo l'Irlanda del Nord investe 9 milioni di sterline all'anno. Abbiamo delegato molto a province, regioni e comuni anche nel campo del turismo e i risultati si sono visti. Finito il tempo dei proclami, è il caso di cominciare a intervenire seriamente, a cominciare dal brand, dall'immagine, dal made in Italy, dal turismo, dalla tutela ambientale e paesaggistica del nostro paese, che tanto potrebbe fare per l'economia, soprattutto dei più giovani. Yesterday all my troubles seem so far away,
Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. I need a place to hide away.